Ecco ma è notte L'ho fatta l'acqua Ma ecco perchè Gruppo Oro, andate fino... È il sismico te, no Red? Anche io Sì, anche io Ok, allora, Oro andate sempre... Perfetto, siamo posti Gruppo Oro andate in via Oro, città alta, Oro Ragazzi, Oro, città alta Oro, città alta Rosso e blu, andiamo qui delle torri Andiamo Delta 3 Rosso e blu Delta 3 Grigio, anche Delta 3 Roger Ok, Alcar che sei impattente Non mette le spiglie Oro, interrotto il capo della compagnia Almeno una volta Bravo, bravo Grigio, andate verso Delta 4 Al inizio, lì giusto Sto coperti Verso 3 light in caso Sì, Sir Grazie A onore del vero Possiamo ammattarci? Sì, sì, sì Renegade Scusa Dove viene la donna? Ok Ok, se vi ingaggio ritiratevi ragazzi Non fate donne Grigio Delta 4 Il light sta trovando in base Ok, grigio Delta 4 Slaughter Ok, ok Ma se... Ita c'è consente, cazzo No, banane qua, bre Sì, banane le mangiate voi la mattina e vinculate la serata Buono, buono Stanno andando tutti in città Occhio, arrivano tutti in città Ecco 4 contatto Arrivano 3 medium in città 3 medium in città 3 medium in città Confermo 1 spider in 8 4 Tutti in città alta stanno correndo Oro scendere giù Vintengerli 2 Scendere Guardateli passare Cazzo Eh, sempre Madonna no Spine le gambine dello spider Uli Vintenger Madonna Vai Groupone sta arrivando giù da Charlie 2 C'è 4 game 2 Buoni un attimo ragazzi Grigio Rosso Torniamo verso il nostro cap Rosso Sono tutti qua Rosso cap nostro Grigio cap nostro Blu Siete pure qua fare un po' il tiro teso Viaggiate Venite verso Delta 3 Gruppo Delta 3 Madonna Quanti milioni sono? Andiamo a che stiamo arrivando Stiamo? Ho fatto lo suono Vai Pivi vado avanti Atlas avanti Ma andiamo tutti dai Si si sentiamo qua Caricare ragazzi Riccate di non combattere Potete sparare a casa Sono proprio il pittino Danna che bordello Riccate di un po' Madonna mia A me non ci vuoi Che gioco Vedo giuuu Ti ho sparato Faccio fatica a chiamare un tag Chiamate Chiamate Alfa intanto da primo India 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 ragazzi India Blu avete Golf Mazzola Mazzola Ok bravi Golf Mazzola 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 Non devi capire Ecco è quasi la gamba di sotto eh E' la gamba di sotto è questo Si La mia scattiva Ecco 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 Mazzola ecco Sono giù Down Dio Sono quasi down anch'io Carca Carca C'è un po' Kilo Centurio un chilo Quasi eliminato Nihih Boca Si Se avrete Si cava a posto I guagni D'angolini A fortuna Quo Pro a facere una spalla Hai giunto la scossa scherade Di che mi ha fatto fuori le gaffe Che ero? J J Jolly J G, Giulietta G, Giulietta Dai, il che è andato è quasi andato Bolt è down Buono Golf Golf è far male Ah, ma sono un puttanoio di zombie Eh, eh Frog, da lì non ti muovi, non ci passo Bella, Frog Sì, ma posso sparare Sì, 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 ma ci puoi rimanere qui È solo che non ci passi Hotel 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 e Lima Hotel down Lima, Lima Fatto Frog, noi light Spadre per ultimi Spadre per ultimi Noo Dai, ora che ti sposti G, Giulietta G, Giulietta Charlie Oro, sposto Qualcun si è sparato a me Ah, è taggetato a te Charlie Down Ok, rotto, ci stiamo Grazie Target acquired New target acquired Beh, è stato bello giocare a Cibre per una seconda 5% Mi sono incastrato, che merda New target acquired Madonna Oh, scusate Rimane alfa No, spada alfa Ma cazzo è finito? Cicco due Dietro la nave No, ok Cicco due con due Io ho il tuo solo sul pomodoro Sono in due zona Vabbè, vieni fatto di buono No Out of bounds Dall'altro lato della nave Dall'altro lato della nave Prog, il tuo mec non ha le ginocchia, quindi non puoi salire alfa ragazzi scambizzato è stato fermo tutta la partita è stato fermo e basta